settembre andiamo è tempo di migrare ora in terra d'abruzzi i miei pastori lascia gli stazzi e vanno verso il mare scendono all'adriatico selvaggio che verde è come i pascoli dei monti han bevuto profondamente ai fonti alpestri che sapor d'acqua natia rimanga nei cori esuli a conforto che lungo illuda la lor sete in via rinnovato anno verga d'avellano e vanno per il tratturo antico al piano quasi per un erbal fiume silente sulle vestigia degli antichi padri o voce di colui che primamente conosce il tremolar della marina ora lunghesso il litoral cammina la greggia senza mutamento e l'aria e il sole in bionda si la viva lana che quasi dalla sabbia non divaria e sciacquio calpestio dolci rumori perché non sono io coi miei pastori